10 tranquillo 5, 4, 3, 2, 1, vai 50 dosso, sinistra 3, dosso doppio, dosso doppio, per destra 2 taglia, 30 attenzione, attenzione, ritarda, sinistra 2 chiude, 2 chiude, per ritarda, destra 3 chiude, 3 chiude 30, attenzione, dosso e subito sinistra 3 gira, 3 gira 30, attenzione, destra 3 no, 3 no, attenzione, sinistra 3, e destra 2 sul dosso, dentro per sinistra 3, 20, destra 3 apre, 50, al muro sinistra 3 sporca, 20, ritarda, destra 2 chiude, 2 chiude per sinistra 3 chiude, 6 chiude, attenzione, attenzione, sinistra 3 sporca sul dosso, scende per destra 6, per destra 5, e al rai ritarda, sinistra 2 chiude, 2 chiude per destra 3 sporca, 20, attenzione, attenzione, destra 5 sul dosso salta, 30 attenzione, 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 sinistra 3, per destra 6, in sinistra 5 sporca, per destra 4 lunga, e per dosso, dosso, sporco 20, piega sinistra e se a sinistra dosso, e destra 3, in sinistra 6, 20, sinistra 6, per destra 5 sul dosso, per sinistra 5, in attenzione, attenzione, destra 2 chiude sporca, chiude sporca, per destra 4, 30, attenzione, attenzione, occhio, tornante sinistro, tornante sinistro, 50, dosso, 50, al ponte destra 3, destra 3, per destra 5, e in sinistra 4 sul dosso, in piega destra, in dosso piega sinistra, 20, attenzione, attenzione, occhio al rosso, destra 2, no, in sinistra 5, 20, e sinistra 6, 30, occhio a destra, per piega destra, taglia in sinistra 5, 20, dosso, al cartello, attenzione, sinistra 2 chiude, per ritardo a destra 2, 20, alle casse sinistra 3, doppia su dosso, per destra 4 sporca, 20, dosso lungo, 20, sinistra 3 ritarda, destra 2 lunga, per sinistra 5, e per destra 4, indosso, 30, all'albero, attenzione, attenzione, destra 3 sporca, intornante sinistro, intornante sinistro, 20, destra 4 ritarda, destra 2 chiude sul dosso, 2 chiude sul dosso, indosso dritto, per destra 3 indosso, occhio, occhio, ritarda sinistra 2 chiude, per destra 4, e occhio, destra 2 sul dosso salta, destra 2 sul dosso salta, 0, 20, destra 2 al paletto, sinistra 2, in destra 4 no, per dosso, indosso, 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 indosso e indosso, 3 chiude. 3, chiude in sinistra 5 sporca per destra 4 in sinistra 4, attenzione, attenzione, dosso e piega a destra e ritarda sinistra 2, chiude 2, chiude 20, destra 5 per il rosso sinistra 5 30, destra 4 per sinistra 3, gira 3, gira la prossima 30 dosso 20 destra 4, per l'inversione destra 1 inversione destra 1 100 vai, vai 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 benissimo dosso dritto 30 sinistra 4, occhio salta occhio salta 30 dosso dritto 7, destra 20 destra 6 per sinistra 5 sul dosso vai per la casa destra 5 doppia vai per destra 6, 20 dosso dritto 50 al bianco sinistra 6 lunga 6 lunga 6 lunga 6 lunga 50 dai a rai destra 4 50 dai diopieskovo Grazie a tutti